come abbiamo spiegato nel primo parte, la mente carnale è un strumento del diavolo. La mente carnale. Perché eravamo tutti predestinati per camminare secondo la mente del Cristo, rappresentato da quel albero della vita. Se camminiamo secondo la mente spirituale del Cristo, scopriremo che siamo una cosa solo con Cristo. Siamo un corpo. Noi non abbiamo una vita a parte da quella vita che è sin dal principio. Invece se cominciamo a camminare secondo la mente carnale, ereditiamo la morte, come vediamo nel giardino di Edeno, in Genesi capitolo 3, quando Adamo prese quel frutto proibito e ha cominciato a giudicare secondo l'apparenza, ha cominciato a vivere secondo gli istinti carnali. Nella trasgressione Adamo ha preso il marchio della bestia. Ha cominciato a camminare secondo un'immagine carnale della terra. In realtà Dio non ci ha predestinato per camminare secondo la carne, perché siamo esseri spirituali, siamo esseri celestiali. Ma nella trasgressione abbiamo scambiato la gloria di Dio per la gloria mortale dell'uomo della terra. Questo è l'abominazione. Questo è ciò che ha portato tribolazioni, ha portato inimicizia contro Dio, ha eretto un tipo di muro di separazione fra di noi e Dio, perché finché l'uomo cammina secondo la carne non può fare le cose che gli piacciono, non puoi compiere la legge di Dio, perché le leggi di Dio sono puramente spirituali, adatto per quell'uomo spirituale. Gloria a Dio. Pensaci un attimo, guarda il serpente che striscia sulla terra. Il serpente che striscia sulla terra rappresenta la mente carnale che è soggetto alla vanità. Gloria a Dio. E finché l'uomo vive governato da questa mente carnale, è escluso dalla vita di Dio. Gesù aveva confessato che io sono dal sopra, dal cielo, e voi siete da qua giù. Si vede che Gesù ha camminato in un'immagine puramente spirituale. Operava con una mente puramente spirituale. Per cui non vedeva le cose come gli uomini di questa età vedevano le cose, ma vedeva oltre le apparenze, vedeva un mondo spirituale in cui dimora la presenza del Padre.
per trovarsi di nuovo nella gloria di Dio, dobbiamo per essere rinati. La rinascita è la parola, la trasformazione è la parola. Dobbiamo essere trasformati mediante lo Spirito Santo affinché quel macchio della bestia sarà totalmente sconfitto, tolto dalla nostra vita. Come scrisse Paolo alla Chiesa in Corinzi, aveva detto che abbiamo indossato quell'immagine dell'uomo della terra, quell'immagine ingloriosa dell'uomo della terra, dell'uomo mortale. Ma la promessa è che per mezzo di Cristo viviamo di nuovo in quell'immagine celeste, che è in realtà l'immagine del Signore. Solo per mezzo di questa immagine possiamo entrarvi nel regno di Dio. Solo per mezzo del Cristo possiamo avvicinare il Padre di nuovo e troviamo il posto del pace e della sicurezza. Gloria a Dio. Nessun bestia che parla del carnalità, nessun bestia feroce come leggiamo in Isaia capitolo 35, nessun bestia feroce che parla dell'uomo carnale, uomo mortale, può vedere la terra promessa, può andare al di là del velo sul monte Sion, dove gli eletti, i scelti del Signore, troveranno la gioia della loro salvezza. È impossibile. Gloria a Dio. Allora tutto il mondo oggi ha quel marchio, il marchio della bestia. È già presente in tutto il mondo, per cui abbiamo il mondo ghiaccia nel maligno. Perché sono governato dallo spirito del questo età, lo spirito del Satana. Gloria a Dio. È inutile puntare la dita, perché in realtà noi abbiamo tutti ereditato questo marchio tramite la trasgressione di Adamo. Ma oggi abbiamo la possibilità di tornare al favore, riconoscendo questo mistero. Alleluia. E di cominciare oggi a seguire l'agnello nella rigenerazione. Seguiamo l'agnello affinché tutti quel natura sbagliato, tutta quella natura diabolica sarà abolito e ritroviamoci in Cristo, che è la nostra vera vita. Perché Cristo è la nostra vita. E se troviamo quella vita, troviamo anche il Padre. Alleluia, questa è la bella notizia che riceviamo oggi per mezzo dell'Evangelo. Gloria a Dio. Dio vuole che riconosciamo la bestia come uomo mortale. Per cui Gesù, in uno dei numerosi scontri con i scribi e farisei, li ha chiamati proli dei vipri, che vuol dire proli dei serpenti,
controlli della bestia, perché furono un prodotto del bugia, un prodotto della carne. E tutti gli uomini di questa età restano fuori dalla grazia di Dio, nell'ira di Dio, o fuori dalla sua presenza, perché hanno questo marchio. Però per tornare alla sua presenza dobbiamo sconfiggere questo marchio. Per questo motivo Gesù è stato introdotto in questo mondo, per distruggere le opere del diavolo. Alleluia. Le opere del diavolo è quell'opera dentro di noi che ci ha legato a un'identità sbagliata, che ci ha legato alla corruttibilità. Alleluia. Però per mezzo delle opere dello Spirito dentro di noi, tutti quei potesti, tutti quei concetti, tutti quelle montagne nella nostra vita che esultano contro la sapienza del Cristo in noi, saranno tutti abbattuti e buttati giù. Gloria a Dio. Egli sta distruggendo tutte le opere del diavolo in noi oggi, affinché quel macchia non ci sia più. E saremo come quel compagnia di santi in Apocalisse capitolo 15, che cantavano le canzoni di Mosè, che parla delle canzoni di liberazione, canzoni di vittoria. Alleluia. Perché vincendo contro la macchia della bestia è ciò che ci porta in quel pace interna, quella gloria eterna del Padre. Amen.